Ma non dire caccate Dai Caccate Cos'è quella roba? È partito? Oh è partito Salve salve Finalmente riusciamo a fare un video Vieni volando Vai È la macchina di T-Biscuit Eh, ora vado a iniziare Bene a tutti, ben ritrovati Buon sole, buon sabato, buon domenica, buon lunedì Ma che cosa stai dicendo? Come al solito lei è la sciencherata Fefe che segue il pirla di Coco E niente, oggi mi portiamo in una piccola giornata di relax Non la di che E visto che ci chiedevate tanto i video, i video, i video Non riusciamo a girare challenge o chissà che cosa di particolare Però almeno portiamo anche un vlog nella nostra giornata Almeno così ci facciamo anche vivi ogni tanto Tre alle live quando riusciamo proprio a farle Che altro? Vi facciamo vedere che siamo ancora vivi Siamo sempre brutti, uguali Tu sei brutto Sei mia coccopla Vuol dire scimmia coccopla Perchino No, sei bruttissimo quella barba Non mi piaci Poi come novità Finalmente lei ha aggiustato il muso della sua macchinina Sono contenta finalmente ci sono riuscita Un anno fa praticamente il fratello Lui dice che non l'ha visto Era diciamo posteggiato in una corsia di missione Il mio fratello l'ha preso in pieno L'ha visto ci spente e quant'altro Anche se noi non crediamo molto alla sua favola E niente L'ha entrato dentro E ha spaccato il muso Più o meno il danno l'abbiamo portato appresso Tiro di qua o vado dritta? Ok E stavi dicendo? Guarda che sei perso No, ora l'ha sistemato Poi faremo un paio di laboretti più avanti Anche le luci Sì sì, le luci sono da cambiare a More Anche perché sono Vedo un H Non vedo un C-C Un C-C Un C puntino puntino Un C puntino puntino O Doppio puntino Un doppio puntino Tu stai lì Ok L'ho passato L'ho passato Già il mio bruco a sonno E quindi No perché mi ha detto che veniva Si bruca Oh raga Io sono andata a camminare Volevo andare a camminare Volevo fare la prova Vorrei arrivare a fare la prova costume pianta Ok Stasera recupererò i chili però fa niente Li ho buttati giù Ecco Al confronto di lui Che piace stare in casa Bruca Al posto di uscire Mi piace Mi piace rilassarmi E' cazzo vuoi Vabbè ma potresti farsi una piccola camminata Perché lui gronda quando esce Però fa niente Poi sono un dettaglio E' vabbè Tu andavi invece e andavo a piedi Eh A Natale Eh a Natale Tua sorella A Natale Lo dico perché non ha sorelle Quindi va bene Si dice che vuoi Ciao Guardate due simili che cercano di comunicare Sì Salve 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 Sì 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 Ciao Come ti chiami Quack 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 Vagiamo Guardate i piccolini Che belle che so Sì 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 E tu sei piccolina Che cosa ci vuoi fare Sai che dava sempre il mio mare Eh Ora ho capito perché sei conciata così Eh sì Eh vabbè ma sono canzoni che fai ai bambini quando si chiede Ma oh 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 Ma come sei piccola così Guarda il naso Guarda il naso Guarda il naso Signoria che vuoi un esemplare della mia ragazza No no quello è un tuo esemplare In libertà Ma che c'erano anche altri di là Amore sei in libertà sei felice Guarda Ma che cazzo Stai pascolando come una capretta Stai pascolando Guarda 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 Mi stai salutando ora Che dentini ti hai Dovemmo portarlo dal dentista Fede Ma stai scherzando Amore Ma stai scherzando Guardate il tricchico seduto Guarda che brutto Non l'hai fatta almeno partire No Sì l'ho fatta partire No sì l'ho fatta partire Guarda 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 a me, a me, a me, a me no scommetto che tu non riesci a saltare qua dopo che lo saldo mi fai stare zitta perchè non ce la farei mai no, c'è la gente che mi guarda mi devo saltare, no, mi spezza la gamba, sono vecchio ahahahahah ahahah ahahah ahahahahah avete sentito anche voi, eh quindi facciamo hashtag cocovecchio no, ma non voglio la margherita non voglio la margherita brutto non voglio la margherita no, no, ho detto scommetto che tu non riesci a saltare il po', devi farlo tu eh no, non vale allora scommetto che tu non riesci a arrampicarti su un albero e chi te l'ha detto che non riesci poi fai come il gatto di mia madre che non riesci a tirarsi giù no valutiamo la cosa però stavo leggendo la faccia montata guardate, guardate, guardate guardate oh che cocco camina ahahah ahahah ma guarda se qualcuno ha nascosto un tesoro si un tesoro eh ragazzi guardate che bel parco sono anche gli animali se quello lì è un brutto animale scommetto che non riesci a fare una ruota no amore no dai non fare il trick che ho spiaggiato dai su fai qualcosa Mizzio dai guarda qua quanto pronto c'è una macarena ma che cazzo boh ah molto caldo sto sudando dai che poi la faccio io un po' la capriola veramente la ruota si dai sembro veramente patent dai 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 vogliamo una ruota vogliamo una ruota vogliamo una ruota vogliamo una ruota wow bravo hai visto? ahahah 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 adesso fattelate la ruota vai quanto che parli vai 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 fammi vedere come ti spiaci chi a terra aspetta prendi gli anelli no eh eh sì anche io avevo le tasche piene salti con tutto quello che hai addosso pancia c'hai amore ma non dire caccate dai ahahah cos'è quella roba ahahah ahahah strappo muscolare? no ti scappa la cacca? ahahah ti scappa la cacca? no signori ti scappa la cacca? ahahah c'è il bagno di là non farla qua gli animali già la fanno il prato questo è già tanto animale no ahahah non c'è rima ahahah vabbè hai già provato basta more devi rotolare fino alla macchina non ci provo neanche ahahah dai non ci penso neanche ma perché cammini come un pinguino? ma tu qua cammini come un pinguino guarda siamo qua problemi c'hai vai saltai dai sei freddo che ti spezzi le gambe va allora Ammu devi entrare da quel buco che cosa? e uscire dall'altro si si guarda subito dai non ci penso neanche non ci penso neanche con un bastone in bocca non ci penso neanche ah l'albero uno ce n'era vai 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 portati via a porre l'albero tanto che ci stai vedi? si così fa male? si quella vai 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 prendi Roberto vai vai Fufì vai Fufì corri corri vai prenderlo c'è la videocamera che ti fa boh tipo una palla sembra una palla di lardo ma te sei una palla di lardo ma vedi te si ho la pancetta mai dire una donna palla di lardo ho la tartaruga al contrario sta prendendo il sole si è il sole è a riposito ma perchè cammini come un maschio? è la mia camminata oh brother pensa pensa come cammini tu? io è normale si è normale è buio c'è luce è buio luce è buio avete visto che adesso ho fatto questo? ragazzi la situazione è questa che dobbiamo andare a cena solo che qualcuno si è dimenticato la pastiglia e praticamente mi sto sparando 30 km per tornare indietro prendere la sua pastiglietta e poi ritornare di nuovo 30 km per andare perché pastiglia se dovevo cambiare? no no la pastiglia per la testa perchè è una testa un po' pura no lui mi sale la pastiglia per la testa buca buca dovevo sganciare io chi è il pagante? papà eh ok ma dovevo sganciare io perchè non è colpa mia eh eh va a pagare il tuo fratello eh va bene eh quindi domani sgancio pagare il big money big money big money allora sono alle 7 alle 7 alle 8 meno 20 abbiamo il tavolo il tavolo tutto nostro siamo tavolino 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 stai un attimo fermo mi stai irritando non mi dicono davvero? continuano a frenare questi qua magari mi distrai ti spacco la macchina tanto è tuo ma non mi interessa puoi vedere che li vado addosso guarda non ci provare guarda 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 non ci provare oh ti tiro una mano stai fiera non fai la difficoltà così ti giri poi stai fermo guardate che te la picchio contro i pali tanto è tua non mi interessa no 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 quindi fatto sta che ci siamo dovuti andare via prima si però vabbè a parte che dovevamo comunque andare via però dato che eravamo già li si però vabbè fa niente attanto adesso entri di qua siamo già rienti si buon appetito noi abbiamo già mangiato lì c'è Rotao E adesso si rimarrò da ospedale. Eccolo lì, rosso, rosso, rosso. E basta. E noi ci siamo mangiati un bel... E noi ci siamo mangiati un bel paninozzo. No, era un paninino. Paninino. E io ho mangiato la panina. Sempre quello, mangio. Non è vero, l'altra volta hai preso la costata. Sì. A chi piace la carne cruda. E io ho mangiato sempre il panino. Però l'altra volta ho fatto schifo. Ho provato a fare la sfida, quello da un chilo. Ragazzi, io ho dovuto abbandonare tre bocconi. Sì, perché non ce la faceva più. Ho fatto il figo, ma poi alla fine... Abbiamo fatto la sfida io e il mio amico. Il mio amico l'ha finito. Io non ce l'ho fatta. E poi, vabbè, ho bevuto la coca e mi ha pregato. Eh già, perché non devi bere... Non tu io non dovresti bere la coca cola, perché è quella che ti senti. Vuoi bere l'acqua. Bere l'acqua fa bene. Nonostante ho fatto le pause. Ho detto adesso... Pausa, poi riprovo. No, è nulla. Quindi, signori, detto ciò, vi auguriamo una buona serata. Una serata. Un grande fine settimana. Un buon fine settimana. Ma come parlio? Un buon fine settimana. Con tanto sole, per chi ce l'ha. A nord c'è il sole, ragazzi. A nord c'è il sole. Sole, sole, sì. Hai detto ciò, un grosso saluto e abbraccio da Pepe. E noi siamo pagliaccio di cocco. Se cerca la sesta e sta macchina non c'è mai la sesta. Non c'è. Un bacione grande a tutti. Ciao. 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 Ciao.